Sei l'unico tifoso in tribuna, caro Popò. Come dici? Non ti sento, sei contento? Molto bene. Subito cambio gomme per il pilota ennese. Matricolale. Neo sposo, tra l'altro. Chi la farà? Chi la farà? Pollini. Pollini, cazzo. Guardale là, sono tutte in fila, caro Popò. Ti piacciono le macchine di Formula 2000? Sono ripartiti, caro Popò. Ti piace? Adesso ti metto in braccio. Stanno arrivando! Andiamo! Mamma già! Hanno un grande distacco! Attenzione, contatto! Ah, eccoli là! Attenzione! Lungo! È andato lungo sull'erba! Molto lenti, la 23 sempre lunga. E poi tra un po' arriverà la 37. Eccola qui. Che ne pensi? Ti è piaciuto? Beh, molto bello. Eccoli, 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 eccoli. Ecco la Ferrari in prima posizione della gara GT3. Eccoli qua, siamo alle acque minerali. Come la vedi questa gara, Ale? Si vede bene da qua? Visto che ti porto dappertutto. Sei contento? Dicono. Un grande vantaggio già. Com'è stata questa partenza? Tanto attesa. Buona. Buoni, buonino. Ferrari Imola, tutto pronto e Com'è andata la partenza, Ale? Ah, sei contento che l'hai visto? Hai visto come andavano veloci? tutto il cerimoniale prevede ovviamente il cappellino Pirelli per